Mi chiamo Pierpaolo Pellinini, sono il direttore della struttura operativa complessa di medicina d'urgenza e pronto soccorso di Tolmezzo. Oggi parleremo di infortuni sciistici, visto che siamo nel pieno della stagione e ovviamente come operatore che lavora in pronto soccorso, quotidianamente in questo periodo veniamo a contatto con delle realtà legate agli infortuni che avvengono sulle piste da sci. Il problema questo legato alla stagionalità, ovviamente. Quest'anno è un anno fortunato per quanto riguarda gli esercenti, gli obbligatori e chi gestisce appunto gli impianti sciistici, perché come ben sapete c'è stata parecchia neve. Ecco. Di conseguenza queste nevicate hanno, come ogni anno, richiamato parecchi sciatori che sono generalmente sciatori occasionali, intendendo questo come non come attività che si svolgono generalmente nel weekend. Lo sci in Italia è uno sport molto praticato, si calcola che siano circa 2 milioni e mezzo le persone che praticano lo sci, gli sport invernali, in particolar modo snowboard e sci, ma va da sé che questa massa determini anche una esposizione agli infortuni, che vengono calcolati circa in 30.000 infortuni all'anno. Parliamo quindi di un'incidenza di circa 1.500 infortuni sciistici ogni 100.000 abitanti. Esiste un insieme di studi che hanno valutato anche il fenomeno. Si sa che generalmente questo avviene prevalentemente nelle età specifiche intorno ai 30-40 anni, il 70% dei infortuni avvengono, per quanto riguarda sia lo sci che lo snowboard, a queste fasce d'età, prevalentemente maschi. Dobbiamo ovviamente pensare che gli infortuni cambiano un poco anche con il tipo di attività che viene fatta. Mi riferisco a infortuni che sono determinati dallo sci tradizionale oppure dallo snowboard. Lo sci si sa che determina più traumatologie o perlomeno problematiche legate agli arti inferiori, mentre lo snowboard predilige quelli che sono gli eventi avversi sugli arti superiori. E tipologia di infortunio può determinare una serie di traumi che vanno dalle contusioni, alla distorsione, alle fratture, alle ferite. Dobbiamo anche qui sfatare un po' il mito che l'infortunio dipenda sempre da qualcuno. In realtà il 70-75% degli infortuni sono eventi accidentali che non coinvolgono terze persone, quindi si tratta di eventi che derivano dallo sciatore stesso. Solamente il 10-12% degli infortuni avviene in situazioni che vedono coinvolte più persone, quindi le cosiddette collisioni. Che dire? Anche qui sono fatte tutta una serie di valutazioni circa il perché degli infortuni. Gli infortuni avvengono per una serie di fattori che riguardano in particolar modo la preparazione, cioè la scarsa preparazione che molto spesso è presente in chi fa questo tipo di attività. Chi ha studiato il fenomeno quindi pone come primo rimedio quella che è una prevenzione legata quindi a quella che deve essere un allenamento, una preparazione in una fase pre-scistica, quindi nei mesi e nelle settimane prima di cimentarsi su una pista da sci. Sarebbe buona cosa e cosa utile appunto prepararsi, fare un'attività pre-scistica, con un potenziamento fisico, con un controllo anche dei materiali che vengono utilizzati, prestare particolarmente attenzione in particolare agli attacchi, a come vengono arrivati agli attacchi. I materiali stessi anche come protezione sono un'altra condizione fondamentale che viene consigliata per evitare o per ridurre al massimo gli infortuni. Non lesinare su quelle che sono le spese anche per il ripristino di eventuali usure. Oltre a ciò esistono delle regole che devono essere ovviamente osservate. In primo luogo il rispetto degli altri, cioè su una pista da sci bisogna avere un rispetto non solo per se stessi ma anche per gli altri. Bisogna avere una padronanza della velocità e del comportamento sulle piste da sci, oltre che possibilmente conoscere il percorso, quindi
cimentarsi su percorsi e su discese che siano fattibili per le capacità dell'osservatore stesso. Bisogna avere una attenta prudenza nei sorpassi. I sorpassi possono essere fatti a destra o a sinistra, a monte o a valle. L'importante è mantenere le cosiddette distanze di sicurezza. Altra cosa importante, un consiglio utile che io in genere tendo a dare, è che immettersi in una pista si deve sempre sottendere a un rispetto delle precedenze, quindi quando ci si immette su una pista da 6, guardare sempre se sopraggiungono altri scettori. Viene consigliato anche l'indicazione a non sostare in mezzo alle piste, quindi cercare delle soste riparate, quindi non fermarsi lungo le piste se non in posti sicuri. Un'attività che viene in questi ultimi anni praticata, bisogna sottolineare anche il fatto che esistono anche altri tipi di sport, in particolare lo sci alpinismo, e questo molto spesso prevede che ci siano delle risalite a piedi da parte degli sciatori. Allora, a questi sportivi si consiglia sempre di mantenere le porzioni più laterali, quindi la risalita deve essere fatta ai bordi estremi delle piste senza andare a intralciare il traffico sciistico che avviene appunto sulla pista stessa. Bisogna avere anche un rispetto di quelle che sono le demarcazioni delle segnaletiche, quindi rispettare i limiti, le precedenze, gli incroci, i pericoli, il fatto che per esempio ci siano dei mezzi di risalita lungo le piste, rispettare eventuali interventi di soccorso che possono essere incontrati durante l'attività. Altri due consigli che devono essere ben chiari è che quello di prestare assistenza nel momento in cui si incontra un infortunato, quindi non incorrere in quello che è una missione di soccorso, e l'altra cosa importante, questo ai fini medico-legali, è che l'essere testimone a particolari eventi deve determinare il fatto di rendersi attivi come testimoni durante appunto le indagini degli inquirenti qualora incorreste in eventi appunto in infortuni di questo tipo. Un'ultima cosa, e qui va ribadito, quando vengono gli infortuni, ormai si è stabilito che le fasce più critiche per quanto riguarda gli infortuni sono la prima ora, quindi la prima ora in cui uno si cimenta, e poi l'ultima discesa. Alcuni studi hanno anche sfatato un'altra questione, che era quella legata all'abuso di alcolici. Sì, è vero che l'ebbrezza può far incorrere brutte sorprese, ma di fatto è un evento questo abbastanza limitato. Questa è una cosa che mi ha colpito anche a me, perché rivedendo un pochino anche la letteratura in materia non sembrerebbe essere così coincidente. La cosa che invece viene indicata è che la sera prima, ecco, di un'esperienza sciistica deve essere quantomeno moderata, ecco, quindi senza abusi, perché le prestanze, le capacità e la prontezza, la correttezza che uno deve avere sulla pista da sci ovviamente deve essere al 100%.